Buongiorno a tutti e benvenuti a questa prima puntata dei Racconti dal Nascondiglio. La missione di cui parleremo oggi è la missione Gela, paracadutata alla fine di agosto del 1944 e rimasta attiva per tutta la durata della guerra, fino quindi ad aprile-maggio 1945. E quindi è una missione che ha un periodo operativo piuttosto lungo, di ben 8 mesi, ed è quindi anche una missione alla quale ovviamente gliene capitano di tutti i colori. A capo della missione c'è un ufficiale energico e anche piuttosto intelligente, che però, come vedremo, non avrà sempre il polso della situazione e non sarà sempre capace di valutare le cose in maniera obiettiva. Quindi, senza sprecare altro tempo, godiamoci il racconto della missione Gela. La missione Gela dunque fu paracadutata sull'altopiano di Asiago nel Veneto occidentale nella notte del 31 agosto 1944, partendo da un aerodromo di Bari. I componenti della missione inizialmente erano 3 più 1: il capomissione, il capitano Brisk, il suo secondo, il capitano Orr Ewing, ed il radiotelegrafista, il caporale Ball. Allora si aggiungeva un quarto, l'interprete, il signor Palmer, che già ci dice qualcosa sulla natura di queste missioni, poiché la presenza di un interprete ci fa capire che molti agenti l'italiano non lo parlavano, e quindi c'è già un primo problema da affrontare quando si parla dell'organizzazione di queste missioni in Italia. Come si fa a mandare un agente ad organizzare i partigiani se non parla la lingua? Per quanto riguarda poi i componenti della missione, tutti e tre erano piuttosto particolari, cosa che non deve stupire perché questa era la norma all'interno dell'SOE. Il tipico agente non è infatti, come ci potremmo immaginare, corrispondente al tipico soldato britannico di cui tutti abbiamo l'immagine stereotipata in testa. Il soldato tough, duro, come dice anche Meneghello nei Piccoli Maestri, che si scola litri di birra e trangugia quarti di montone. Per prima cosa questi non sono nemmeno militari di professione, sono molto spesso molto più delle figure simili a quelle di un avventuriero e molto spesso sono anche cresciuti nel mito di altri avventurieri britannici. E Brisk, il capomissione, non faceva certo eccezione in questo. Era stato un agricoltore e poi cercatore d'oro in Rhodesia del Sud, aveva poi preso parte alla campagna dell'Africa orientale allo scoppio della guerra, partecipando alla liberazione dell'Etiopia. Si era unito all'SOE ed era stato addestrato in Palestina e Siria prima di essere spedito in Italia. Earl Owig era invece più giovane e frequentava Cambridge al momento dello scoppio della guerra. Arruolato in un reggimento regolare, quello degli Highlanders, fu poi trasferito al SOE anche lui e ricevette il suo addestramento in Palestina per poi essere anche lui spedito in Italia, per la precisione in Puglia, dove l'SOE aveva il suo quartier generale, Maryland. Quanto al caporale Ball, giovanissimo gallese di appena 22 anni, era stato garzone di macelleria e operatore di gru nel porto di Cardiff. E anche questa connotazione geografica dei membri della missione è molto importante, perché in Italia si tende sempre ad accomunare tutti gli abitanti delle isole britanniche sotto il termine ombrello di inglesi, che spesso ha anche connotazioni molto negative, la freddezza, il distacco, l'alterigia. Tuttavia possiamo apprezzare già nel microcosmo di questa missione come di inglesi ci fosse ben poco in queste missioni britanniche. Dopotutto Brisk è un abitante delle colonie perché viene dall'Africa meridionale, Ball è un gallese, Palmer probabilmente è un nome fittizio di un italiano e l'unico che forse è inglese è il capitano Ewing, del quale però non sappiamo la provenienza, potrebbe essere irlandese, potrebbe essere scozzese. Il gruppo fu sganciato insieme a un'altra missione, quella del maggiore Tillman Simia. A riceverli a terra c'era il maggiore Wilkinson, detto Freccia, e la sua missione Ruina. Fin da subito la missione Gela fu caratterizzata da sfortuna, imprevisti e incidenti, per la precisione da quando Brisk mise il piede fuori dal portellone dell'aereo per buttarsi di sotto. Il gruppo di Tillman infatti saltò senza problemi, ma un fitto banco di nebbia improvvisamente rese molto difficile invece il lancio per Brisk e i suoi. Come ricorda Brisk stesso, l'aereo cominciò a girare in tondo e passò sopra l'area di lancio per 8 volte finché alla 9ª fu dato il via libera. Trasportati dal vento, gli agenti si sparsero su un'area piuttosto vasta. Brisk ricorda che atterrò insieme ai suoi uomini a circa 1 chilometro dai fuochi che invece segnalavano l'area di ricezione per la missione. Ci volle del tempo quindi perché chi si trovava a terra col compito di riceverli potesse rintracciarli. Alla fine furono comunque tutti recuperati dal personale di terra e condotti al campo di ricezione, dove trovarono il maggiore Wilkinson steso sotto una mucca intento a bere nel latte. Alle proteste di Brisk e i suoi riguardo al lancio disastroso che avevano compiuto e che per fortuna si era concluso senza nessun ferito e senza ossa rotte, Wilkinson rispose semplicemente con una scrollata di spalle, aggiungendo che lui l'aveva detto a quelli della base che questo non era un campo adatto alla ricezione di personale. E questo dei problemi dei lanci di personale sarà un po' un leitmotiv, lo vedremo in tutte le missioni.
La RAF infatti odiava profondamente questo tipo di missione, perché bisognava volare basso, perché bisognava volare di notte, perché bisognava volare su un territorio molto accidentato, che quindi rendeva anche difficile la risalita dell'aereo dopo la discesa per sganciare i paracadutisti. I giorni successivi furono impegnati in preparativi. Wilkinson aveva infatti assegnato alla missione l'area del Monte Grappa, dove si sapeva ci fossero dei partigiani, ma non si sapeva né quanti fossero, né come fossero armati, né a quali partiti facessero riferimento. La missione, quindi, gambe in spalla, partì il 3 settembre 1944 alla volta del Grappa. Brisk si lasciò indietro Ewing nella speranza che questi potesse organizzare un nuovo lancio di materiale e quindi raggiungerlo con queste provviste. Il gruppo attraversò la zona della Marcesina, quindi la valle del Brenta, e giunse finalmente alle pendici del massiccio del Grappa 2 giorni dopo. Una volta arrivati stabilirono il loro quartier generale in un hotel messo a loro disposizione e Brisk avviò il protocollo standard di tutte le missioni, ovvero cominciare a entrare in contatto con le bande partigiane della zona. Lo scopo delle missioni di collegamento era infatti coordinare l'azione dei partigiani e rifornirli di materiali, creando così un collegamento diretto tra la resistenza e le forze armate alleate, per permettere di evitare sprechi di risorse e di vite umane. Era quindi compito chiave delle missioni di accertarsi di quanti partigiani ci fossero in una determinata zona il prima possibile. E di partigiani sul Grappa ce n'era un gran numero, e noi lo sappiamo grazie alle fonti che ci vengono dai partigiani stessi. In breve tempo Brisk poté rendersene conto anche lui. Stimò il loro equipaggiamento come decent, decente, ma notò la mancanza di un vero e proprio addestramento alla guerra, cosa del resto prevedibile. Le forze partigiane sono infatti composte da, sì, alcuni ex militari sbandati, ma anche da molti giovani renitenti alla leva, studenti, operai, insomma da gente che aveva esperienza di tutto fuorché della vita militare. Nonostante tutto, però, Brisk si sentì rincurato dal gran numero di partigiani che contavano circa 1200 uomini e si convinse che solo un attacco davvero massiccio da parte dei nazifascisti avrebbe potuto sloggiare gli italiani dalle loro posizioni. Riuscì anche a mettere d'accordo le varie bande sulla nomina di un comandante unico, sempre nell'ottica di coordinare l'azione dei partigiani in un'unica forza. Un partigiano di nome Bruno, probabilmente qui si tratta del comandante della brigata Gramsci, Paride Brunetti. Fu nominato anche un secondo in comando, Longo, ovvero Angelo Pasini, comandante della brigata Matteotti. A questo punto Brisk cominciò a segnalare alla base perché gli fossero inviati lanci di materiale. I partigiani infatti erano armati alla leggera, mitra bene Sten, fucili, bombe a mano. Parte dell'equipaggiamento risaliva addirittura alla Prima Guerra Mondiale ed era materiale di recupero dai vari bunker che ancora si trovavano sul Grappa. I lanci tuttavia non arrivarono mai e la missione si dovette quindi arrangiare con quello che i partigiani avevano già. Questo del problema dei rifornimenti è un leitmotiv che vedremo accomunerà tutte le missioni dell'SRA in Italia. Tutte le missioni infatti contavano su un incremento costante del materiale che gli veniva consegnato, ma in molti casi non si raggiungeva nemmeno la soglia minima che si riteneva sufficiente per armare i partigiani. Questo ovviamente creerà tutta una serie di problemi perché se si formula un piano su assunzioni sbagliate, ovviamente poi il piano andrà a rotoli. Nel frattempo, perlomeno, la missione si poté rinforzare di 2 nuovi membri, Norton e Moorcroft, entrambi del corpo di spedizione sudafricano. Erano infatti molti i prigionieri di guerra alleati che si erano rifugiati sotto la protezione di bande partigiane in Veneto ed altrove, dopo essere fuggiti dai campi di prigionia dopo il crollo dello Stato italiano l'8 settembre 1943. Norton portava in dote l'importantissima capacità di parlare italiano e divenne l'interprete ufficiale della zona, anche se sulla sua competenza di parlare il dialetto locale non ci si dilunga. Moorcroft invece non aveva alcuna abilità particolare, tranne un'energia esuberante e una mente piena di risorse, che gli valsero il ruolo di factotum. Pochi giorni dopo, tuttavia, le cose presero una piega decisamente negativa. Il 18 settembre, infatti, Brisk fu informato di alcuni movimenti di truppe nemiche alla base del Monte Grappa. Tuttavia, si decise di ignorarli, contando sulla sua valutazione precedente delle forze partigiane. 3 giorni dopo, il 21, i tedeschi lanciarono l'attacco e presto divenne chiaro che l'operazione sarebbe stata un grande rastrellamento, per essere precisi uno dei più massicci della storia della guerra partigiana. I rastrellamenti erano delle operazioni di polizia militare da parte dei tedeschi e dei fascisti volte a sradicare i partigiani da una determinata area. Questi procedevano generalmente con un attacco contro formazioni partigiane che le mandava in rotta e poi l'occupazione militare per alcuni giorni molto capillari di un territorio a cui seguivano atrocità di varia natura, uccisioni, distruzione di proprietà, confisca dei beni alimentari, eccetera, eccetera. E l'operazione Piave, come era chiamato dai tedeschi questo rastrellamento sul Monte Grappa, era una di queste. Quello che è successo dopo è poco chiaro.
Le sconfitte, come si dice, non hanno mai padri, e una sconfitta così rovinosa non poté certo fare eccezione. Sappiamo per certo che l'iniziale sottovalutazione delle forze nemiche da parte di Brisk giocò un ruolo fondamentale, eppure quando l'attacco iniziò il capitano rimase sicuro della solidità delle forze partigiane, dichiarando che avrebbe trasformato il Grappa per i tedeschi in una seconda Verdun, riferendosi alla sanguinosissima battaglia della Prima Guerra Mondiale costata migliaia di vite all'esercito tedesco. Le truppe partigiane tuttavia non erano certo né per addestramento né per equipaggiamento né per morale l'esercito anglo-francese del 1917. E tuttavia far ricadere l'intera responsabilità della situazione su Brisk appare alquanto ingeneroso, in primis perché Brisk stesso agiva basando i suoi piani su considerazioni errate. Brisk infatti, e come lui i capi partigiani e come lui tante altre missioni che si ritroveranno in situazioni simili, agiva pensando che i lanci di materiali dal sud, quindi munizioni, vestiti, medicinali eccetera, sarebbero stati non solo costanti ma sarebbero costantemente aumentati di volume. Tuttavia ciò non avvenne per una varietà di motivi legati al contesto bellico in cui le forze alleate operavano in Europa. Il problema è che nessuno fu avvisato di questo mutato contesto bellico e del resto né partigiani né missioni che stavano sul campo e che quindi ricevevano notizie piuttosto frammentarie riguardo a come stesse andando la guerra in Europa potevano sapere. Quindi quando i drop non arrivavano, questi piani che già si basavano su una sopravvalutazione alla fine delle forze partigiane e una sottovalutazione di quelle tedesche andavano a rotoli ancora più rapidamente e in maniera ancora più spettacolare. Del resto poi c'è anche la questione del fatto che Bruno stesso, a quanto pare, fosse incline a resistere sul Grappa e la sua mentalità fosse quella di costruire una specie di fortezza sulla montagna. Del resto più tardi, quando si ritroverà in una situazione simile affiancato da un'altra missione, anche lì sarà uno dei fautori dell'idea che bisognava resistere a oltranza ai tedeschi. Quindi più che puntare il dito semplicemente su Brisk come capo espiatorio, si dovrebbe contestualizzare forse questa gigantesca sconfitta nel panorama della guerra partigiana in Italia e nel panorama delle difficili relazioni che questa aveva con i rifornimenti alleati. Brisk fu svegliato da Longo quindi la mattina del 21. I tedeschi avevano circondato il monte, bloccato tutte le vie d'accesso e stavano piazzando l'artiglieria mobile. All'alba iniziò il bombardamento. Lo schieramento partigiano, sotto i colpi di mortaio, cedette di schianto. Brisk fu informato che la brigata Italia Libera, al comando del maggiore Piotti, aveva abbandonato la posizione, lasciando dietro di sé nella fuga le armi e scoprendo il fianco sud-orientale dello schieramento. Longo e Brisk inviarono un gruppo di partigiani rinforzato da ex prigionieri di guerra britannici ed ex carabinieri a tenere la posizione. Questo gruppo doveva per necessità essere composto dai più duri dei duri perché essenzialmente era una missione suicida. Il gruppo resistette eroicamente a 5 assalti tedeschi prima di ritirarsi nella notte con il favore delle tenebre. Nel frattempo Brisk tentò di tornare al quartier generale ma scoprì che anche quella zona stava subendo il fuoco dell'artiglieria nemica. Guidati dagli italiani, la missione trovò riparo nei tunnel risalenti alla Prima Guerra Mondiale che ancora si trovavano sul Grappa e che, come sa chiunque abbia un po' di familiarità con l'area dolomitica ma anche con tutto l'arco alpino che va essenzialmente dal lago di Garda fino a Trieste, sono ancora lì. La terra in quelle zone infatti porta ancora i segni, queste gigantesche cicatrici risalenti alla Prima Guerra Mondiale, le trincee, i bunker, i crateri dell'esplosione. Proprio grazie a questo lascito della Grande Guerra la missione trovò riparo e fu in grado di salvare perlomeno il kit radio. E per l'appunto grazie al kit radio Brisk tentò varie volte di farsi consegnare un lancio di materiale da parte dei comandi e tuttavia le sue richieste non ebbero mai risposta, nonostante diventassero via via più inviperite col passare del tempo. Sotto la pressione del nemico Brisk decise di spostarsi verso ovest, verso la Val di Seven, dove i partigiani garibaldini stavano disperatamente tentando di mantenere la posizione. Arrivarono nella valle solo per ricevere altre brutte notizie. I garibaldini stavano infatti cedendo. Il morale era sotto i tacchi e la brigata Matteotti si era sfaldata e data la fuga. Nel mentre il nemico aveva lanciato un attacco a tenaglia risalendo la vallata e risalendo anche la valle del Brenta. I garibaldini, ormai demoralizzati, cominciarono a fuggire. In un ultimo disperato tentativo di rincuorarli, Brisk fece richiesta di supporto aereo contro le postazioni dell'artiglieria mobile tedesca. In altre parole, chiese alla RAF un bombardamento. La richiesta però non trovò mai risposta. Il nemico, che disponeva di circa 14.000 uomini, ricordiamolo contro appena 1.200 partigiani, procedette quindi al rastrellamento sul massiccio del Grappa con brutale efficienza, portando a compimento uno dei peggiori massacri della storia della Resistenza, che culminò con l'eccidio di Bassano del 26 settembre.
Durante quella notte, quando ormai soltanto un pugno di garibaldini ancora esisteva, la missione si spostò ancora, sulle alture che sovrastavano il villaggio di Schevenin. La situazione a questo punto divenne sempre più disperata. Il giorno seguente, il 22 di settembre, i tedeschi lanciarono un altro attacco e i garibaldini furono definitivamente messi in rotta. Brisk diede ordine ai suoi di nascondere il kit radio e, insieme ai 4 compagni, li seguì nei boschi. I giorni seguenti furono trascorsi a nascondersi dalle truppe nemiche che si erano appostate a tutte le sorgenti e tutti i pozzi, controllavano le entrate e le uscite dei villaggi e avevano incendiato le malghe isolate. I 4 sopravvissero con una dieta a base di noci e finalmente riuscirono a trovare rifugio in una malga intatta sulle pendici del Monte Tomatico, una delle varie cime del massiccio del Grappa. Ancora una volta furono però scoperti dal nemico e costretti a fuggire. Solo il 2 di ottobre, finalmente, sembrò che il nemico avesse posto un freno alla sua caccia. Speranzoso di poter ricevere aiuto dal comando del sud, Brisk recuperò il set radio e inviò un messaggio alla base. Visto che la batteria era morta, si dovettero ingegnare usando la batteria di una macchina. Il comando rispose con ben 8 messaggi, tuttavia, come riportò poi Brisk nel suo report finale della missione, questi messaggi risultarono essere alquanto inutili nella situazione in cui erano. Per di più, la batteria della radio morì di nuovo, lasciandoli senza contatti. La missione, sperduta, e possiamo ben immaginare il loro stato d'animo, incappò in 3 partigiani che promisero di procurare un'altra batteria, ma vennero poi catturati e impiccati dai tedeschi, anche se questo Brisk lo scoprì molto dopo. Brisk tentò disperatamente di mettersi in contatto con gli altri partigiani per una decina di giorni, ma senza successo. Inviò anche Moorcroft a cercare Longo, ma questi non fece mai ritorno. Quanto ai partigiani, questi erano tutti morti, fuggiti o troppo spaventati per agire, come era del resto naturale e comprensibile dopo un rastrellamento di tale portata. Durante questo periodo così duro, la missione sopravvisse solo grazie alla generosità di un fattore di nome Lino che, incurante del pericolo personale a cui si esponeva, li nascose in una malga sul Monte Tomatico e continuò a fornirgli del cibo. Per di più, Brisk venne anche informato che i tedeschi avevano messo in giro con successo la voce che la missione britannica fosse in realtà composta da spie tedesche, e questo pose definitivamente fine alle sue possibilità di avere contatto con i partigiani. Il 13 ottobre, poi, le cose si complicarono nuovamente. La missione avvistò infatti una pattuglia tedesca che risaliva verso la loro malga, guidata da un italiano in abiti civili. Rapidamente gli agenti si diedero alla macchia, lasciandosi dietro armi e bagagli. Nell'uscire dalla malga, Brisk incrociò anche lo sguardo della guida italiana che stava superando in quel momento il crinale. Tuttavia, l'italiano si limitò a ghignare, fare l'occhiolino e non disse nulla. Lasciandosi alle spalle la malga incendiata, la missione per il momento era salva. Tuttavia, i tedeschi avevano trovato dentro l'abitazione il kit radio, quindi erano stati allertati nuovamente della presenza di una missione britannica nell'area e avevano ripreso la loro caccia. Brisk, ormai sfiancato, in uno stato mentale ed animo che possiamo ben facilmente immaginare, decise di togliere definitivamente le tende. Nella notte il gruppetto oltrepassò il fiume Piave e raggiunse il piccolo villaggio di Caorera. Il piano era di continuare verso est e raggiungere la zona operativa del maggiore Tillman o del maggiore Nicholson, per poi potersi unire a una delle 2 missioni. Fortunatamente incapparono in una pattuglia partigiana che gli fornì una guida per attraversare i boschi del Cansiglio. Nel cuore della foresta, il 20 di ottobre, incrociarono il maggiore Tillman in visita al quartier generale della brigata Nanetti. Non ci viene detto nella report come avvenne l'incontro, ma possiamo immaginare che gran sollievo fu per Brisk e i suoi vedere la faccia di Tillman e sentirne finalmente la voce. Siamo giunti quindi alla fine di questa prima puntata dei Racconti dal Nascondiglio, che lascia le cose un po' in sospeso per dare un po' di tensione narrativa, diciamo così, a tutta la vicenda. Brisk in questo momento è sicuramente un uomo il cui morale è sotto i tacchi, ha fallito come capomissione, ha fallito come consulente militare, ha fallito su tutta la linea. Ed è anche facile intuire quale fosse il suo stato mentale o la sua visione dei fatti riguardo ai partigiani. Tuttavia la sua avventura non finisce certo qui. Quindi vi aspetto alla prossima puntata per continuarla.